Oggi prepareremo un'insalata all'ortolana, cavolo fresco, pastinaca fresca, barbabietola fresca e naturalmente carote fresche. Torniamo subito dopo la pubblicità. Stai rovinando la trasmissione! E tu mi stai rovinando l'orto! Il tuo orto è la mia cena e adesso... Penso che la tua cena finirà per bruciarsi. Mime mammu fresco, fresco. Bentornati! Una delle cose più importanti in cucina è assicurarsi che piano di lavoro e utensili siano puliti e disinfettati. Niente guasta la freschezza più di germi unto e sporco. Sporco, ma avevo... Beh, niente di grave. Ecco perché vale la pena ricontrollare per assicurarsi che tutto sia terso e lucido. Altro sporco, ma come può? Allo scopo di preservare la freschezza è importante tenere sempre pulita la postazione di lavoro. Là. Ora possiamo cominciare. Provole a verroche! Guarda qua! Ok, vediamo su cosa sta lavorando. Cucinare con René à Coutremont. Sfido che questo piatto le venga un disastro. Tutto il libro è scritto in francese. Che c'è? Cosa stai guardando? No! Niente stranezze da vampiro questa volta. È un compito che deve fare per la scuola e tu cammina. Andiamo, Harold. Come puoi continuare a mangiare quella roba? È come la pizza, anche quando è cattiva è sempre buona. Bonjour. Parlez-vous français? La cuoca! La cuoca del libro! Il tuo amico è un tantino nervoso. Oh, parbleu! Harold, c'è un fantasma in cucina! Perché c'è il fantasma di una cuoca in cucina? Gattino sciocchino. Preferisco il termine ipovivente.